Buongiorno e benvenuti in questo nuovo video collaborazione Time Sì che bella! Con DIY Choose Ovviamente mi sono fatta mandare degli altri timbrini C'era l'H ma io li userò anche per il Fimo Allora, come al solito vi lascio il link del sito nella infobox Il link degli oggetti che adesso andremo a vedere che mi sono fatta mandare sempre nella infobox Il link di tutto e niente, andiamo a vedere cosa mi è arrivato Oddio, oddio! Qua non si vede niente Tamara, adesso apriamo Primo timbrino di Pucci Ormai si chiamano i timbrini di Pucci La sirena, guarda che bella! È stupenda Bellissima Wow Andiamo avanti Guarda che grande che è questo Wow Bellissimo Guarda che Chirlanda di fiori Bellissima Bella Ottima scelta Ottima scelta Tamarinde Guarda quanto è più grande Mizi, che enorme Guarda che roba Aspetta per... Guarda che bella questa No vabbè, comunque i ragazzi, i materiali ci sono fantastici Guarda che roba che è questa Io credo che il dritto sia questo qui Ma questo è stupendo Bellissimo Bellissimo Bello Questo si è capito bene che cos'è È una ghirlanda di fiori, vedi? Ecco, forse così siete meglio Bella Poi, aspetta perché... Ah, questo l'avevo già aperto perché mi si era rotto il sacchettino Era l'unico che avevo già visto Guarda che bel fiocco di neve Adesso li proviamo, assolutamente Adesso proviamo, pasticciamo un attimo Poi, aspetta che ne ho ancora uno Ce n'è qua Wow, ragazzi Io adoro No, guarda che bello Un libro che si apre Questo è l'ego Lo senti? Ah, che bello, che bello Anche questo qua Un libro che si apre e esce fuori La magia Almeno io lo vedo così Poi Qui abbiamo sicuramente della ceralacca I timbrini sono cinque Sono meravigliosi Questo col fiocco di neve adoro Se ne vedo qualcun altro in giro E prendo perché Mi piacciono un sacco Poi Uh, mamma, che meraviglia Allora, ti ricordi Quando ho aperto il pacco Sempre riferito Riguardante sempre a ceralacca Che avevo aperto il quadrotto E mi ero lamentata Tra virgolette Che non c'era rosa Cioè, ma guarda che bello Questo rosa qui Ma adesso lo proviamo subito Rava Cioè, adesso io devo provare Assolutamente Stai scherzando Mi sistemano qua un attimo E torno Bellissimo Comunque Questo rosa È praticamente metallizzato È bellissimo Non sa di niente Però è stupendo Questo rosa Guarda che roba Bellissimo Adoriamo A voglia E di qua Invece che non ho ancora Aperto Ce la fai Che colore avrai preso Tamara Non lo so Non mi ricordo Sinceramente E certo Se non è rosa È azzurro Ovvio Ma ma che bello Anche questo Metallizzato Guarda Ma questo rosa È favoloso Ragazzi Ma adesso lo proviamo subito Aspetta che torno Aspetta che mi organizzi E torno Ari è come Allora Ho preso Carta forno Cutter Che adesso Dobbiamo pasticciare Di brutto E Vabbè I cosetti Già che avevo Ti dobbiamo fuori Questo già iniziato Il timbrino Qua E ci organizziamo Allora Prima Ne facciamo uno Per vedere Come si risulta Aspetta Essposto un attimo Eccoci Aspetta Come ci risulta Qua Allora Speriamo anche questo Allora Prima voglio sciogliere Ah ma manca l'accendino Non è che l'ho messo qua dentro Aspetta che arrivo Mi sono dimenticato l'accendino Ah no Non lo savo l'accendino Usavo il cannellino Allora Aspetta che prendo il cannellino No ma ci possiamo fare Perché il cannellino E' più comodo Allora Beh qualcosa Non dovevo dimenticare Figurati Allora Appicciamo qua Mettiamo Aspetta Mettiamo questo Ok Adesso proviamo subito il rosa Perché Facciamo tutto rosa Mettiamo anche un po' di questo rosa chiaro Che dici? Non lo so Tamarinda Ma si dai Mettiamo anche due di questi chiari Che ti frega Vedi che però di rosa qui c'è solo questo Invece guarda Adesso ce n'ho due E sono fabulous Allora dai Allora aspettiamo che qua Non dirmi che sei già spedito No vabbè Non ho parole Dai Ok Sì adesso c'è un po' di puzza Aspetta che apro la finestra No tranquilla Camara abbiamo tempo Figurati Ok Adesso si scioglie Tutto così Ok Qua cambiamo intanto Il cosetto Io vorrei provare questo grande Però mi sa che è troppo grande La sirena No No Questo dai Questo mi piace Proviamo qui O quello grande Però questo grande mi piace Però Tamar Non sei ancora in grado di fare No dai Facciamo questo piccolino Intanto la si scioglie Intanto Che bello Wow Allora Intanto che qua si scioglie Io mi organizzerei Per fare Una cosa bella Stamattina Magari ne faremo una sola Giusto per vedere Che cosa esce Tu guarda Un po' di azzurro Ma è Durissimo Porca miseria Perché voglio fare Una base Con il cat Però mi sa che devo andare A prendere il vetro Vabbè Intanto Lo ammorbisco un attimo Lo condiziono un attimo Perché voglio provare A fare una cosa bella Stamattina Non voglio mischiarlo tanto Perché se no mischi tanto Non questo Quello Poi perde Aspetta che prendo Il fazzoletto Non ho preso Le salviettine Umidificate Quando sono andata A fare la spesa Brava Tamara Complimenti Ecco Spettiamo Queste goci Nel frattempo Nel frattempo Condiziono Dopo Lo stupare Un attimo Ancora Vado a prendere Il vetro Perché volevo fare Una prova Stamattina Vedere che cosa Mi esce Però partiamo Da questo azzurro Mamma Quanto è duro Io Per fortuna Sono le mani calde In 448 Dovrei riuscire A Condizionarlo Lì non si è ancora sciolto C'è finito Dentro Un capello Ma pensa A te Guarda Che roba Deve essere Sicuramente Un pelo di lego Guarda Per tutto Pelo di quel gatto Non voglio Mischiarlo Troppo Perché Poi Si mia Però anche La sirena Che bella Che è Adesso Vediamo Cosa combino Si è quasi sciolto Dai Ancora Un picco Con un po' E poi Gassem Anche questo Si è quasi Condizionato Due cose in uno Sto facendo Bene Allora Posiamolo un attimo Che poi vado a prendere Già dai Dici che è fatto Si adesso è fatto Ok Vado Ammazza Quanto è grande Aspetta che Spengo Mi è uscito Enorme Ragazzi Sto giro Mi è uscito Enorme Qua Aspetta Puliamo E anche qua Devo pulire Intanto che qua Si asciuga Ma Mi sembra già Bellissimo I colori Sono stupendi Raga Che non me Voglio bruciare Si dovevo prendere Con gli umidificati Mi sono dimenticata Porca miseria Perché Sono cose Che non prendo Spesso Allora Me ne lo segna Questo è diventato Nero sotto Nel frattempo No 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 Siamo stare Meno male Che ho messo La carta forno Allora Andiamo a vedere No Bellissimo Te stacchi Allora Il timbrino È favoloso Non capisco Perché è uscito Qua in mezzo Sto pezzettino Si è tolto Da quest'oro Qua Comunque È stupendo Che bello Ma sto rosa È favoloso Ragazzi Sì Questo rosa Adoriamo Non si mette a fuoco Guarda che bello Che è Ma i colori Sono stupendi Ho fatto bene A mettere anche Quel poco di bianco Che ho messo Bello Mi piace Mi piace tanto Sì Si è un po' Un po' Si è un po' Allargato Però Nessun insieme Ci piace A voglia Bello Adesso facciamo le prove Col filmo Aspetta che mi organizzo E torno Allora Rieccome Come si chiama qua Sì adesso vedrete La luce Che riflette dentro Non ci posso fare niente Ragazzi Me devo mettere il vetro Sotto Però ci metto qua La carta forno Forse dà meno fastidio Poi Sì però mi dà fastidio A me Damara Acqua Perché ci serve Allora vediamo Se riusciamo a lavorare La vedo dura Però La vedo molto Molto dura Coprire qua la luce Anche perché Mi serve la luce Capisci Allora Ti spiego Questo è il nostro timbrino Questo lo andiamo a cambiare E voglio assolutamente Provare Questo qua Il fiocco di neve Poi Questo intanto Lo mettiamo da parte Poi Prendiamo il pezzettino Di fimo Forse è un po' troppo Tagliamo Tutto vretto Tamarinda Non ce l'hai un pezzettino Che ti togli Ecco qua Ieri l'hai messo via Sporco Eh vabbè Mi sono scordata Poi Allora Adesso Andiamo qua A tagliare Si fa niente Se non è stato Omologato bene Diciamo Omologato Vabbè Ci siamo capiti No Ok Vado ad appiattirlo Vedi che sta carta forno Mi dà fastidio Stai vedendo Allora No ragazzi Non si può lavorare così Eh Forza Adesso io voglio andare a provare Allora Ho questa Scusate Trema tutto Sta a lavorare Ho queste Oddio Aspetta Forse proviamo le ali Ragazzi Si Proviamo le ali Però per le ali Ci vuole più fimo Tamarinda E poi si sta Infrettendo tutto Fani Non ti preoccupare Tu ti stai preoccupando Troppo Forza Aggiungiamo anche quello Però aspetta Magari in questo caso È meglio usare L'acqua la devo spostare Perché se no Mi si ribalta tutto Già lo so Forza Allora Appiattiamo Mamma Cosa c'ho in mente Di fare Tu non hai idea Di che cosa c'ho in mente Di fare Speriamo che non Esci una fashionata Come al solito Tu o Tamarinda Perché se no Prima tutto Ragazzi Lo so C'è la luce Che dà fastidio Lo so Abbiate pazienza Allora Vediamo Se riusciamo A fare Un'altezza Descente Abbastanza grande Sì dai Ci siamo Quasi Aspetta Non fa niente Se è zuzzo Ragazzi Tanto adesso Lo giro Dall'altra parte Così la zuzzeria Se ne andrà A meno che Non si è zuzzo Anche dall'altra parte Appena pulito il vetro Allora Aspetta Mamma mia Stacco la devo togliere Perché la vedo Proprio brutta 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 No ma Ce la possiamo fare Ragazzi Pazzia Aiuto Ma che stai A combina Eh Motofoccio Ed è Sto a combina Allora Finale Allora Ci siamo Ok Che sei Con un pirulino Aspetta Tiriamolo Un po' così Dai Tanto non se ne accorge Nessuno Ok Adesso mettiamo Dritto Fa niente Se ci sono le chiazze Tanto poi andranno coperte Spero Vediamo se è più Chiazzato di qua Più se è chiazzato di qua Allora Se riusciamo Sì dai Meglio Ok vado Poi te ovviamente Devi cominciare Dalle ali più grandi Che hai Per forza Aspetta Perché adesso C'ho Cementi di fare Guarda Tanto col film Se poi c'è una porcheria Si può disfare Quello è bello Allora Tiriamo via Così qua Ok Ok Oddio le mie ali Guarda che belle Tiriamo via Il film in avanzo Che non ci serve più Ora Ora viene il bello Ragazzi Volevo provare anche a fare questa Porca miseria Non so se stamattina si riesce Allora Ora Prendiamo il nostro timbrino di pucci Tamara Io ho paura C'hai ragione Ad avere paura Ti dico che c'hai ragione Perché Nemmeno io so bene Che cosa sto andando a fare Questa è la cosa bella Capisci Cosa stiamo andando a fare Stiamo andando a fare Delle ali Dai tranquilla Fiocco di neve E vieni a me Vado Ma Non è meglio Che fai prima una prova Sì dai Facciamo una prova No Vado Parole Facciamo prima una prova Dai Una prova Ok Vado Sì la prova La adoriamo Adoriamo la prova Assolutamente Adoriamo la prova Queste ovviamente Saranno delle ali Di una fata Delle nevi Questo è chiaro Devo schicciare Forse un po' di più Sì Di schicciare un po' Un po' di più E un po' Un po' più coerente Con lo schiacciamento Ecco sì Ma bene Qua intanto si è preso un pelo Sempre Immagino di Lego Ma bene Allora dai Agiamo Perché se no Non agisci più stamattina Forza Allora Fiocco di neve Allora Uno lo piazziamo qua Aspetta eh Si fa niente Se è stato mangiato Un po' Dei bordi Uno lo piazziamo qua Ok Uno qua in alto Prima qua Sì dai Prima qua Facciamo Uno qua Odio d'oro Uno qua Odio d'oro Aspetta Uno qua Bello E uno qua In mezzo è inutile Perché tanto poi in mezzo ci va la bambolina Per cui ti dico Lasciamo stare Oddio quanto adoro sti timbri ragazzi C'ha Non ho parole Adesso Adesso viene il bello Ovvero Aspetta Ragazzi Devo tirarvi un po' di roba Perché sennò qua non si capisce niente Vado e torno Ah Vi volevo far vedere Vedi Alla fine l'ho cotta L'ho cotta E ci ho passato sopra Il lucido Ah bellissima Una mia mascotta Tengo qua Allora Ti stavo a dire Come siamo rimasti qua Siamo rimasti Che Adesso coloriamo Adesso si che viene la parte bella Io mi concentrerei Dovrei spostarla in antichia Ecco Tamara Già No Devo spostarla in antichia E ci devo mettere sotto la carta forno Aspetta Perché No La devo per forza spostare un attimo Ok Aspetta Carta forno Oh Adesso si che ci possiamo divertire Ma meglio dall'altra carta Carta forno Eccoci qua Ora Io partirei Ma qua riusciamo a togliere Sta cuccia qui Che non mi piace Aspetta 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 che non mi piace Sto puntino Che c'è qua Ecco Spugliamo Non vedo una mazza Mamma C'è un pelucchio Che mi dà un fastidio Aspetta Aspetta Succicata Mamma mia Hai tolto Sì Il pelucchio l'ho tolto Ok Va bene Dai No Perché quello era veramente grosso Anche qua c'è uno grosso Ma è dentro Sì Tanto quello va Coperto con i colori Scusatemi ragazzi Abbiate pazienza Allora Cominciamo con Io comincerei col bianco Ovvero con Vediamo questo com'è Pennelli alla mano Quanti ne usiamo di pennelli Quelli che servono Questo no? Questo dai Oddio un po' Questo com'è sto colore Fammi vedere Bello Però da su Ma sì Chissene E coloriamo Partiamo col colorare I cosi qua Come si chiamano I fiocchi di neve Sì Io abbondo perché Voglio la magia E per avere la magia Bisogna esagerare Ok? Esageriamo Cominciamo dai fiocchi di neve Però questo è solo l'inizio Ok? Perché i fiocchi di neve Li voglio bianchi Glitterati Brillantissimi Ok Ora Per far risaltare Questo qua com'è Tamara Questo è un po' troppo Però eh Sì effettivamente È un po' troppo No è troppo Questo è troppo Un esagerare Dai Allora aspetta Qui abbiamo una sorta di blu Però io Metterei Un Questo invece Che non ho mai Ah Vabbè parole Aspetta Cambiamo pennello Ma questo blu Qui Non lo usi mai Ok Allora Questo qui Lo mettiamo Intanto Qua intorno È bellissimo Vi esageriamo Bellissimo Questo azzurro Ma come mai Non l'hai mai usato Beh Non lo so Stupendo Senti Tamara Non vorrei Scocciarti No Però Dovresti un attimo Accelerare i tempi Perché C'hai altro da fare Pure stamattina Ascolta L'artista Che sta lavorando Non si deve disturbare Va bene Io ho parole Allora Già duro Te sta a dire Solo questo Vediamo Questo qua sotto Invece No Questo è troppo E quest'altro Mamma No Vabbè Ma io Ascolta Mi stai capendo No Troppo Bello Mettiamolo un po' In giro Così Mischiato con l'altro Tanto le ali delle fatte Si sa che non hanno Un senso logico O vero O vero Che mi è uscito O vero E' vero Aspetta Però aspetta Perché qua adesso Dobbiamo esagerare Ancora di più Allora Lo vedi questo azzurro Madonna Troppo Aspetta Però mischiamolo Con questo qua Madonna Questo deve uscire Qui Aspetta Io voglio fare Le sfumature Come fai a fare Le sfumature Eh non lo so No mi fa piacere Che hai un'idea Di quello che sei a fare Tipo delle sfumature Che vanno verso L'esterno Tipo così Cioè proprio Ho capito Sì Abbiamo capito Tipo una roba così No Che non ha senso Di esistere Ma Che farà sicuramente Bello Perché bello Più bello Fa bello Aspetta Mettiamo Un altro Po' Di azzurro Perché Anzi Vede Così Così i fiocchi di neve Si vedono di più Il bianco Del fiocco di neve Capito E poi qua sotto Facciamo ancora più scuro Aspetta Oddio Adoro Vabbè Ok Aspetta Però perché Mi piace Quel colore qua Facciamo un po' più Però forse era meglio Sai cosa? Era proprio più bello questo Che c'è il glitter dentro Oh Ti odoro Aspetta Ok Ora Sì va bene così Ora Aspetta che bagno anche questo Andiamo a prendere Quello cristal Dov'è? E qua Guarda che bello questo Ah vabbè Parole Stai vivendo? Come sbrilluccica Però qua ci vuole Non so se bagnarlo Oppure no Mmm Questo è proprio L'idea che avevo Poi qua ci metterò sopra Sicuramente Sicuramente una bambolina Che ovviamente Avrà capelli bianchi Vestito bianco Azzurro Sì con un po' di azzurro dentro Ho delle sfumature azzurro Il vestitino Dopo l'ho coscio Bello Però non basta Perché dopo devo aggiungere un'altra cosa Ancora Beh l'idea del glitterato c'è L'idea del Del sorprendentemente bello C'è però Non basta Adoro Ok Ci siamo Ok Ora tocco finale Oddio Tocco finale Aspetta perché io c'ho un colore Aspetta che Vedo se lo trovo Ari ecco Mi vedi questo L'avevo preso dalle bimbi Un secolo fa Credo Si è passato proprio un secolo Mirror Qualcosa Beh mi ricordo Ne Sono anche più se ce l'ho No aspetta Questo pennello Non va bene Non so neanche più Se ce l'ho Sto Sto mirror Qua Era questo Si Beh ma l'ho messo Un po' qua Tanto ci va sopra Lo metterò per forza Anche di qua Si ma non era l'idea Che avevo io Qua l'ho messo Troppo No No Lasciamo stare Questo Perché Tamara Stai combinando Un casino Allora Sbrilluccicano Sbrilluccicano Ma a me non basta Dov'è il crystal De prima Eccolo qua Questo è Uno dei miei preferiti Allora Altro pennello Mi serve Mi stai finendo Tutti i pennelli Questo qua È il mio Preferito In assoluto Non si vedrà Una mazza Mamma mia Oddio Ho esagerato Con lo sbrilluccicamento Non si vede niente Ok Ma la metto a cocere Mi si riflettono gli occhi Da quando la cosa Che ho messo Qua sopra Beh Direi che come Però Tamara Non lo so Ci vuole Un tocco Diverso Aspetta Esageriamo Con qualcosa Che non c'entra niente Con questo Vediamolo Giungiamolo Un po' Qua Al blu E ci facciamo Tutto il contorno Oh sì Che bello Prima era troppo uniforme Secondo me Che dici Invece questo tocco di viola È l'ideale Ammazza Che ali Vorrei io Ste ali Bella E poi Ti dico un'altra cosa Cosa Dai Sentiamo Cosa devi fare Ascolta Siccome mi sembra Un po' troppo Che manca rosa Anche secondo me Manca rosa Ci facciamo Prendiamo Il rosa Più rosa Che ciò Ovvero Ovvero Aspetta Questo Ammazza Tamara Ho paura Pure io Però Chissene Perché la parola Non lo so Nel centro Oddio Oddio Che dici A me A me A me A me Mi pare Una ciofeca No Invece secondo me No Adesso lo sfumiamo un po' E secondo me E secondo me Il fiocco di neve Così si vede di più Scivoleva quel tocco Dai Scivoleva Qualcosa Che Perché questa fatina qua Praticamente Quando gli si appicciano le ali Così Fa la magia Che magia fa Non lo so Al momento Vede che pericolo c'è Intorno E in base al pericolo Che c'ha Davanti Che gli serve E ti scarica la magia Capito Oddio È bellissima No basta Non la tocco più Adesso la cosciamo Ragazzi La cosciamo E dopo vediamo Il risultato cotto Va bene A dopo A rieccomi Aspettate una bella Mezz'oretta Anzi anche di più Perché ovviamente L'ho cotto E ovviamente Guarda Adesso lascia giù Tutto Tutti Come si dice Il Il pigmento Perché ovviamente Il pigmento Sopra Dovrò coprirlo O Però Ascolta Bellissimo Ragazzi Cioè dai Ti stavo a dire Allora Non so se la farò oggi La bambolina Non credo Perché ho altro da fare Però Sicuramente Entro fine settimana Sì Farò una bella bambolina Da piazzarci sopra Dovevo Allargare un po' Le ali Porca miseria E vabbè Ormai Non posso più farlo Dovevo allargare Un pelino le ali Però vabbè Comunque ragazzi Adoro Quando farò la bambolina Poi ricoprirò Il tutto O con la resina UV Credo che utilizzerò Quella con qualche altro Glitter Magari Così vado a coprire Tutta la parte Dove c'è il pigmento Che Lascia Perché il pigmento Lascia il colore Cioè ragazzi Ma quanto è bella Ma solo io La vedo bella Fatemi capire Io Stupendo Cioè Non ho parole Ok Niente ragazzi Io spero che il video Vi sia piaciuto Adoro tantissimo Questo è Ovviamente Quello che Mi ha mandato DIY I choose No questo qui Il cuore Ce l'avevo già Questa greca Stupenda Cioè ma tu hai capito Cosa si può fare Con i timbrini Qua Il mondo Ti sto a dire Ma perché Questa non andava bene Questa su una base Ma ho messo via Le altre due basi Comunque volevo fare Anche una base Floreale E poi metterci Su una bimba Insomma Si può fare il mondo Ragazzi Il mondo Allora Ti stavo dicendo Che tutte queste cose qua Le trovi Ovviamente Adesso faccio una bella foto Di copertina Da mettere sopra Guarda che bello Questo qua Cioè io adoro Questo qua Del fiocco di neve Adesso vedo Se ne trovo altri Da potermi prendere Perché veramente Adoro tantissimo Fiocco di neve qua E anche i colori Ovviamente Questo tutto Da DIY chose Non so quante volte Ve l'ho detto Anche a sto giro Vi lascio ragazzi Tutto nella Infobox Mettiamola La mia mascotte Dell'altra volta Vi lascio tutto Nella infobox Ma la rosa qua Scusate La rosa qui È febulous Anzi Adesso vado a prendere Anche Il timbrino Che abbiamo Fatto insieme Eccolo qua Bellissimo Niente ragazzi Io spero di avervi Fatto un po' Di compagnia Spero che il video Vi sia piaciuto Io Appunto Vi lascio Tutto Nella infobox Quello che vi stavo Dicendo Vi lascio Tutto Nella infobox Sia Il link Del sito Di I watch Chose Appunto Che Il link Degli oggetti Che mi sono fatta Mandare Ovvero Questi 4 timbrini 5 timbrini Queste due Confezioni Di Ceralacca Ceiling Wax Eccolo qua Bello ragazzi Mi sono divertita Spero di avervi Fatto un po' Di compagnia Appunto Come dicevo Prima E alla prossima Ciao Anzi Allora Se vi piacciono Questi video Facendo cose Non si sa bene Cosa Fatemelo sapere Che facciamo Dei video Non solo Con l'unboxing Ma anche Così In solitaria Diciamo Capito Perché io Ho tantissime idee Da sviluppare Ovviamente O le sviluppiamo insieme O le sviluppo da sola Fatemi sapere Ciao ragazzi E alla prossima